Partiamo dall'ariete. Momenti di turbolenza potrebbero attraversare la vostra sfera sentimentale e rendere questo sabato molto simile a un incontro di pugilato, anche se siete stabilmente in coppia. Toro, nel lavoro avete una prospettiva quanto mai ampia di tutte le problematiche e saprete intuire in quale direzione muovervi per essere nelle condizioni migliori per avere successo. Gli astri vi consigliano di non fare progetti troppo impegnativi invece per la serata. Gemelli, l'intuizione vi consentirà di capire prima di chiunque altro in quale direzione stiano avvolgendo gli eventi o quale piega stiano prendendo certe decisioni. Cancro, giornata faticosa. Oltre all'umore grigio potreste anche avvertire una sorta di insofferenza per tutto ciò che è scontato soprattutto se vi avete un rapporto di coppia datato o troppo abitudinario. Leone, vi attende un sabato spumeggiante pieno di novità ed emozioni. Avete voglia di leggerezza, di divertirvi con gli amici, di andare qualche giorno in vacanza e di dare il taglio alla quotidianità. Se siete single potrete trovarvi accanto alla persona dei vostri sogni. Vergine, non c'è che dire. Sarà un giorno fortunato per gli affari e per recuperare soldi. Poi però vi mostrerete eccessivamente prudenti nello spenderli, ma non esagerate. Il weekend va goduto. Bilancia, essere sognatori e idealisti non serve per sfuggire alle responsabilità, ma se ci sono problemi pratici bisogna risolverli. Ed è proprio quello che dovrete fare ora. In amore potreste combinarne delle belle in questo sabato. Scorpione, sarete molto presi dai vostri impegni, ma anche molto soddisfatti perché farete esattamente quello che più vi piace. Prestate attenzione alle esperienze stravaganti. Sagittario, i pianeti vi regalano energia per affrontare i rinnovamenti che avete programmato nel lavoro e per andare a divertirvi con gli amici. Sarete anche mentalmente lucidi e pronti a sostenere con forza le vostre idee. Capricorno, è il momento di apportare qualche modifica al vostro lavoro per renderlo più funzionale e anche più divertente. Momenti di elettricità serpeggiano nella vostra sfera sentimentale, forse esigete troppo dal partner. Acquario, sprizzerete energia da tutti i pori, affronterete gli impegni, gli incontri e gli imprevisti del giorno con grande disinvoltura e allegria. Le stelle suggeriscono una nottata di follia in discoteca o piuttosto un'intima e lunga chiacchierata con la persona amata. Pesci, si prevede un buon volume dei vostri affari che potrà portare anche guadagni interessanti. Se fate parte di una coppia felice, la serata porterà allegria e senso di benessere.